Ehm... Ciao! Salve a tutti ragazzi, come stai Nico? Tutto bene? Ti ho copiato l'intro? Sì, ma hai fatto la mia parte bene e la tua parte che non si è capito davvero nulla All'inizio è da K, allora ciao a tutti Salve a tutti ragazzi, bevuti Non so parlare di K Vabbè, allora spiega cosa dobbiamo fare quest'oggi e non parlare Grazie, in questo video io e Nico andremo Spiega e non parlare, ha gesti Ok, allora No, forse è meglio che parli che c'è un problema Perfetto Allora, io e Nico avremo a disposizione 6 stack di diamante E 8 strutture completamente casuali intorno a noi Io adesso mi muterò e andrò a fare un'offerta per ogni struttura Alla fine chi avrà fatto l'offerta più alta si comprerà quella struttura, Nico, sei pronto? Ovviamente, di che io non so quanto offri tu e tu non sai quanto offri io Ovviamente, lo sapremo dopo Vabbè, io vado a fare le offerte se non ti dispiace Ti vediamo dopo, buona fortuna Alla prossima Offri tanto, mi raccomando Offro quello che voglio 8 strutture, ovviamente non è che questo è un villaggio, questo è l'Ender Sono tutte casuali, nessuno di noi lo sa Io, allora, questa voglio mettere Allora, facciamo così Metto 32 diamanti in questa Ovviamente non ha la pole cesta di Nico Anche se sarei molto curioso di sapere Oh, qualcosa Ti uccido, ti piglio a sberle Allora, qua ne metto solamente 2 Ecco, ne metto 2 Perché, secondo me, questa è un po' schifosa E qua, invece, questo Qua ne metto 1 stack 1 stack e 11 diamanti Perché mi sembra molto, molto potente Questo, invece, che sono i brick del Nether Quanto potrei offrire? Offriamo il restante Facciamo 37 diamanti E ne avanzano ancora tanti E ne ho già prese 4 Ok, Nico mi sembra molto, molto avanti Qua mettiamo 1 stack di diamanti E 4 Mi avanzano esattamente 2 stack e 42 Guarda Nico che sta curiosando in giro belle ceste Qua c'è del quarzo Io potrei mettere Metto 1 stack e 42 di diamante Qua ne metto invece 1 solo Le metto solo 1 E qua ne metto 63 Perfetto, penso di Nico abbia fatto Adesso ci smutiamo Nico, hai fatto tutto? Sì, scusa, sono molto indeciso Ho cambiato più volte le cose Ok, va bene Ah, Nico Sei pronto? No, ma perché proprio da qua? È questa, è questa Oh, io 2 e te? Dai, è tua È mia, sì È rompendo cesto, ovviamente Non devi romper tutto Va bene E non mi piaceva Qui invece quanto è certo? Diritto numero 1 Come 1 1 stack e 11 Uh, che spreco Ma scusa, ma Ma non sai neanche cosa c'è qui dietro Allora, vai qua Vai qua Prima io ho 37 diamanti Eh, uno stack e 32 Allora è tuo È tutta tua, è tutta tua, amico È tutta tua, è tutta tua, è tutta tua, è tutta tua Qui invece quanto hai offerto tu? Io ho offerto uno stack e 4 Ah, è tutta mia, tutta mia, tutta mia, tutta mia, tutta mia Prendi, prendi, prendi Ora è un po' troppo per i miei gusti, eh Vai Tu invece Uno stack e 42 Uno stack e 32 Ma tua sorella, dai Sei, sei, tutte mie Quante, ho quattro strutture Tu solamente ho un amico Eh, mi sa che ne Vabbè, dai Uno Questa è un'altra Questa è tua Questa è tutta tua Questa invece che ho offerto? Questa è una messa a 63 E ho 8 Prendi E questa invece 32 E io 64 Me la prendo io Se non ti dispiace Io ho Cinque strutture E tu solamente tre, Nico Allora, facciassi come son gentile Ti propongo di scegliere una struttura da prendere a me Te lo concedo perché son gentile Facciamo 4 e 4 4 e 4 Puoi scegliere una che vuoi Puoi lamentarti Allora sai quale? Rimarco con la mia pipì Perché gli animali marcano con la pipì Con il territorio E quindi siccome io sono verde Prendo questa perché mi sembra molto simile al verde Cioè dai L'oceano Va bene Va bene Allora Nico Mi prendo anche io tutto La mia armatura E andremo a scoprire cosa c'è in queste fantastiche strutture Io inizio da quella che tu mi hai regalato Lo sai? Io ti ci vado subito Ti vedi tutto questo invece Vediamo cosa mi hai regalato Nel nether Io invece vado qua Dov'è che sono? Oh Le piramidi Le piramidi Va bene Alexa Metti un timer di 2 minuti Non te lo avete questa cosa Nico? Ma 2 minuti a ogni cosa? No 2 minuti per ogni cosa Nico Ah quindi posso stare 2 minuti nel nether Poi cambiamo Esatto No ma non c'è nulla qua Certo Certo che puoi Ah ok Alexa Buonissimo questo Passolo che è inutile Devo uscire Facciamo così Io turno allo spawn E poi mi ritipo qua Allora io ho dei problemi Cioè nel senso che non Il bastione non so se No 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 Ma puoi prenderlo Puoi prenderla nether Il bastione è potentissimo Il bastione Tu sei un folle Eh ma nella piramide Non ci so cosa che ti uccidono Eh ma ce la tieni La tieniti sotto Davvero ma non la prendo più Devo correre Bellina questa armatura in diamante Dai ma la cosa più potente Ti sei preso ma Impossibile Se tu vieni nether Giuro mi arrabbia tantissimo Ti sembra un po' troppo Netherite forse Eh guarda che c'è tempo Vediamo tutto l'oro Qua non c'è nulla Ma non c'è nulla Nico Una meloppi non esiste Eh loco tu ti sei preso Le strutture più brutte Io te l'ho detto Tra l'altro questa me l'hai regalata Tu ti ricordo eh Sì te l'ho vabbè Te l'ho regalata Io sono molto gentile Sono molto Sì ma dopo non è che alla fine Usi questa scusa Se dovessi vincere Ovviamente no Ovviamente no Io l'ho regalata qui L'ho regalata qui Non potrei mai farlo Ma sai Io sono una persona per bene Ma per chi mi hai preso Scusa Eh per quello che sei E che cosa sono io Un barone Detto in termini molto amichevoli Un'altra mela d'oro Un'altra mela d'oro Questo no Un'altra mela d'oro Va che bello No non c'è l'achievement Mannaggia Cos'hai trovato Nico Ho trovato un pezzine di rite No Lo scrap hai trovato Però non del lingotto De scrap e un lingotto Come un lingotto Eh sì De scrap e un lingotto Come hai fatto a trovare un lingotto Ma non è possibile E sono tutti treasure sti cosi Sono tutti treasure No treasure No come si Non lo so Credo treasure Ciao ragno Levati dalle scatole Devo prendere tutto Che non c'è tempo Prendi tutto Guarda che manca davvero poco tempo Mi sa Dico io ho fatto abbastanza schifo Sinceramente in queste Queste strutture Io ho preso un sacco d'oro Ma perché mi ha dato oro la cibo Ok Facciamo che prendo anche questa TNT Così poi sono a posto E ti distruggo completamente Ma quante cose ho trovato scusa Ho due lingotti E oh ne posso fare un altro Ne posso fare un altro Se lo smento Serio Vabbè si può smentare no Eh mi sa che ho perso È un po' finito Stop Alexa Quante cose hai trovato Nico Io questa la rompo Ha parlato l'Alexa in casa Ho rubato i diamanti per sbaglio Eh no Resta tranquillo Ne avevo set Ne avevo Ok perfetto Io in realtà Guarda sono praticamente a posto Posso già Hai già finito Adesso Io vado qua Nel jungle Tu dove vai Nico Allora Aspetta un attimo Con l'inventore Dove ho tanto in disordine Io vado Nel city C'è un end city Qua vero Alexa Nico Poston timer di due minuti Tutto la fortezza Io sono in un mondo Di soli villaggi Praticamente Ti sei beccato Uno dei peggiori Mi sa Ma che mai serve Il villaggio No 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 Nico mio Amico mio Dobbiamo craftare oro O possiamo farlo dopo Dopo ovviamente Possiamo farlo Allora neanche craftare Cosa posso fare Niente Vabbè Sto più guardati Fabri Non lo so Ci sarà qualcosa da lottare Cosa c'è neanche i fabri Non c'è niente Sono fu un diamante Anzi fu un lederite Tutto Interamente No Cosa me ne faccio Dell'oro io Ti prego D'amanti Diamanti Sì sì Ho nuovi diamanti Nico Ho nuovi diamanti Posso fare un blocco Dai Ci sta E tu sei messo Molto bene Allora a me in realtà Se devo essere onesto Mi manca un pezzo D'armature Che non posso craftare Perché non l'ho trovata Né nel bastione Né ho i diamanti Per craftarmi Cos'è Sono curioso E i piedi Cioè scusi Gambali Non c'è niente È un po' finito Stop È un po' finito Allora Ah E allora Non ti ascolta Non ti ascolta Dico ci mancano due Stuttura testa Io spro di trovare Le investiti Con tutto il mio cuore Allora Non mi ricordo Quale ho appena preso Lo ho appena preso Lo ho appena preso Ti hai detto Ah sì è vero Quindi togliamo Ah i diamanti Li lasciamo lì Lasciali lì Allora Io non so se andare Qua dove c'è il legno O qua dove c'è il brick Dove vado Io Vado nel brick Va bene Ho snobato Vai a vedere cos'è Fai la cima Del land Guarda Oh Oh mio dio Sono le land Non ci posso chiedere Io vado nella sandstone Dico sono in cima Che bello Io sono E va bene Mi spiace per te Mi spiace molto per te Adesso vado a prendere tutte le cose che ci sono qua Alexa Che non possiamo mettere in Survive Cioè in peaceful Vai metti in peaceful Perfetto Una spada in diamante con sharpness Oh ma che bello Che belle cose Ma cosa c'è di utile Niente Non c'è niente Schifo Ho una zappa con efficienza 4 Bello Molto bello Io devo capire Ok qua ci sono delle cose sicuramente Però c'è davvero poco tempo per luttare tutto Ma c'è nulla Ok Ma comunque anche la sensibilità è potentissima Hai davvero tantissime cose lì dentro Sì Soprattutto le pozioni Non mi schifano Oddio Lico sono vecchissimo L'importante è che non ti prendi troppo roba in diamante Oh ok Troppe cose con protection Cioè quanto protection hai Su via contieni ti dai Guarda È protection 4 No protection 3 Non ho potuto Protection 2 Però sharpness 3 Adesso vediamo cosa tengo qua Vai protection Protection 4 mending Oh mio dio Oh mio dio Che fortuna Che fortuna Sfacciata Sai che cosa Sai che cosa I gambali che mi mancavano Bravo Congratulazioni Ho capito Troppo tre gambali Ci sono solo gambali in sta cosa Oh la lambito Con le pozioni Instant elf Oh mio dio No ma non voglio il litro Voglio le chest Ah qua c'è protection 3 Smite Oh basta gambali Tu volevi i gambali Tu volevi i gambali Ma da zero ne ho 4 5 E ti lamenti pure No così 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 le litre le prendo io Ti posso flyare Posso flyare in tutto il mondo Io non volo ma non posso volare Ma dai No il problema è che tu voli E io lo so Volare Oh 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 Che solture rimangono Scusa come ultime Ma io che cabbo ne so Tutti diamanti Alexa Tempo finito Stop Alex Mi mancano nel me Alexa Tu vabbè Cosa sta Alexa Ti odia mi sa Nico Io sono messo benissimo adesso Ci manca che cosa C'hai una bacchetta magica Che ti tippa A me manca solamente questo Nico A te manca che cosa A me manca la fortezza credo Non so sicuro Però credo di sì Io vado qua allora Vado Siamo dove sono Nico Nico Ho detto davvero Ho detto davvero Presidio E che hai preso Dimi cosa dove sono No Allora se vuoi Nico Ti parti da me Ti parti da me Ti mostro dove sono io Dimmi dove sei Mi serve Tempio cianico Che a me serve Fidati ti ti parti È molto particolare Ci sono un po' di navi No io non ci voglio venire Ci sono un po' di navi affondati Contro a me Blue the treasure map Vado a fare il tesoro Dov'è il tesoro Ma loco non ti conviene Non c'è davvero nulla nel tesoro Hai ragione Posso fare questo Sai cosa posso prendere I blocchi d'oro Ehm Ok ne ho uno stacchio Devo trovare Come uno stacchi di blocchi d'oro Eh sì Ma sono folle Cioè ho soltanto tre mele Devo correre che sto affogando Devo correre Prendi Aspetta Nico Tu prendi Non affogare Sto affogando Vivo Nico Bravo Tanto anche se affoghi Puoi tornarci Non è un problema Cioè stai tranquillo Davvero Otto blocchi d'oro Otto blocchi d'oro No con ne ho 64 Otto blocchi d'oro Io ti non spune su mi armo Sei pronto Nico Mi riesco a perdere Perfetto Ci vediamo dopo Allora ci vediamo dopo Io non ti voglio Non voglio parlarti Ok ciao Nico ti vedo molto armato Sì ma Insomma Sono abbastanza bene Sono me Ah ma Però tu hai solo due cose incantate Io tre E tu Hai perso Davvero E tra Vabbè Niente Vai Sono incantatissimo Allora Sei pronta a combattere E a una Meglio dei uno Alla meglio Chi perde Chi muore è morto Per sempre Che pozione hai in mano È una pozione Pozionosa 3 2 1 via Dai 3 2 1 via E vieni Io ti sto aspettando Tranquillo Tanto prima che esplodano tutte Ci vogliono tipo Un po' Bravo E ora che hai fatto ciò Ora che hai fatto ciò Cosa pensi di aver fatto Uh Come fai con me Con questo Che è successo Che è successo Dico stavo in peaceful Non funziona niente Ah mannaggina È ora tutta a posta Iniziatore al vero fight Mannaggia però Ah non fai malissimo Voglio un qua Detene ti Eh Bravo Puoi starci anche Che dentro È quasi quasi Eh non è che Sarebbe una brutta Non è una cosa Che quante mele Do hai 15 Davvero E dove hai fatto Tutte ste mele La presa dall'albero Che c'era dietro lì Sì Va bene Lo collochi Do prendere anche te L'email o sbaglio Pozioni di rolling Survival Anche su Vagolo Cos'è bevuto Quando è bevuto unico Una pozione Magica Quante pozioni hai Eh Nel senso Sì ho preso Solo quelle Praticamente Ho fatto infame Quanta Vita Troppo male Porca miseria Eh ho Schaple stretto Invece non ce l'hai Mi schifo Tante pozioni hai Ancora ne Un sacco E l'olta Dai Invece le mele Eh sta finendo Eh io non l'ho citate Non l'ho citate Nota Nicolo sei morto Sei morto È la tua fine Hai una mela Incantata Nicolo hai una mela P Hai una mela Ho vista Nicolo ho vista Chi è c'è Troppo Ammelo P Chi è c'è Vabbè l'arco Ho capito Non fa per me Tu hai una mela P Io te l'ho vista Nico Una mela P O P Sì Una mela P Una mela P A P P P P P P P P Cazze lunghe Ho vinto Oh mio Dio ho vinto Oh mio Dio sto fortissimo Oh mio Dio E' qualcosa di incantato L'ho visto Nico Ti ho battuto Ho compratto una struttura Migliore di te Bravo Godo